L'asino camminava nella notte. Camminava e pensava a quella madre che portava sul dorso, tutta ravvolta nel mantello oscurato dall'ombra. Un passo dietro l'altro, attento a che il suo andare fosse quieto e sempre uguale, per non destare il bimbo che dormiva. Un passo dietro l'altro, misurati dal battito del cuore, finché i battiti divennero più frequenti dei passi e il cuore in petto parve scoppiare. Allora smise di fissare il cielo e la notte che si stendeva davanti a perdita d'occhio e, piegato il capo, cominciò a guardare a terra, sul sentiero appena segnato, ora per evitare un sasso troppo acuto, ora per posare lo zoccolo sui ciuffi d'erba bianchi di brina. Cominciava a sentire il peso del carico. Le gambe si stendevano nel passo ogni volta più faticosamente, finché l'andatura divenne secca, legnosa, e ad ogni piegare dei ginocchi gli sembrava di udire come un ramo secco spezzarsi. Si ricordò della catasta di legna accumulata nella sua stalla tiepida, dell'alone di luce fumosa intorno alla lucerna pendente sopra la grebbia, e l'immagine divenne tanto seducente che gli parve di sentire su per le narici l'odore penetrante di una manciata di fieno fresco. Si volse allora con occhi imploranti verso l'uomo che gli camminava a fianco. Era giovane, ma la strada lo aveva curvato sopra il bastone e il vento freddo della notte invernale gli incollava il mantello contro un fianco. Il ciuco non riuscì a vedergli bene il volto, ma vide che l'oscurità, interrotta solo dalla luce delle stelle, incavava le occhiaie dell'uomo e riduceva ad una oscura macchia ansante il collo vigoroso e il petto che ad ogni passo si alzava e si abbassava. «Sta peggio di me», pensò l'asino, e riprese a camminare. Camminò per un'ora con la testa bassa, con l'odore di fieno che sempre gli solleticava le narici con l'aumentare della stanchezza, finché il desiderio di cibo scomparve e rimase solo un'acuta brama di paglia tiepida su cui distendersi, della paglia che aveva lasciato a Betlemme quando l'avevano destato nella notte appena cominciata. Fu proprio il tepore associato al ricordo di Betlemme con la sua piccola tiepida stalla, che lo aiutò a proseguire ancora sul terreno accidentato. Via, via e via. Dopo qualche ora ricominciò a sentire che non ne poteva più. Nessun ricordo veniva ad addolcire la sua andatura e ad ogni passo migliaia di fitte gli trapassavano il corpo. Decise di fermarsi, di sdraiarsi sul terreno ad aspettare il sonno, la morte. Si guardò attorno, voltò il capo per trovare un riparo dal vento e fu come se una mano gelida gli si fosse posata sul cuore. La donna sulla sua groppa era tutta un tremito per il freddo e il suo alito gelava nell'aria appena uscito dalle labbra dischiuse. «Sta peggio di me», pensò ancora il somaro. Continuò a camminare e un'altra ora passò, un'ora di stanchezza infinita, di contrasti col vento, di paura per quella dama, per quel bambino,
per quella figura scolpita dall'ombra che gli camminava al fianco e sulla cui andatura cercava faticosamente di regolare il passo. Non ne poteva veramente più. Il terreno sassoso aveva a poco ceduto ad un molle strato di sabbia. Prima poche manciate insinuatisi tra le zolle indurite dal freddo e i sassi denudati dal vento, poi un tappeto soffice su cui era stato agevole camminare, e infine uno strato alto dove gli zoccoli sprofondavano e si appesantivano e non venivano più fuori. Ansimava. Il sudore scendeva copioso giù per la fronte, nonostante il freddo, e si raccoglieva in due rivoletti lungo il naso. Non sapeva che cosa fare, se lasciarsi cadere sfinito lì, sotto la volta del cielo, o se continuare impazzito di dolore e di freddo, senza avere più nozione, né tempo, né di strada, finché la morte lo cogliesse e gli irrigidisse il passo nell'ultimo sforzo. Fra le due prospettive, la prima gli sembrava infinitamente più desiderabile. Doveva essere più dolce lasciarsi cadere sulla sabbia ad aspettare la morte, come liberazione dal male, riempire l'attesa con il ricordo di pigre giornate di sole, di terra smossa e odorosa, di mosche fastidiose che era divertente scacciare con subito fremere delle membra. Anche il ricordo della pesante macina gli avrebbe fatto piacere, purché potesse distendersi ad aspettare la morte. Aveva deciso. Ma prima di lasciarsi cadere, raccolse le forze per un ultimo raglio, l'addio alla vita, al deserto, alla volta celeste. Pensò che tra poco le stelle sarebbero impallidite nei suoi occhi spenti. Usò quanta forza gli rimaneva e il raglio si alzò acuto, più sonoro nel silenzio del deserto. E fu allora, mentre le ginocchia già si piegavano, mentre già assaporava la dolcezza di quella sabbia pur fredda, che udì il pianto cheto del bambino che non aveva pianto per il disagio dell'andare, non per il vento che si insinuava fin sotto le fasce, ma piangeva per il raglio dell'asino che non voleva più soffrire. Fu così, per quel pianto infantile, che il ciuco scelse di continuare e andò, appesantito dalla sabbia, sferzato dal vento, sotto la volta concava e scura del cielo, finché le stelle impallidirono e credette di sognare, quando, nella luce ancora incerta, si profilò la sagoma di un villaggio straniero. Gli diedero un giaciglio di paglia fresca, colmarono la grebbia di fieno odoroso e l'acqua che versarono nell'abbeveratoio della stalla rispecchiava insieme alle travi rozze del soffitto una lampada lucente. Ma non riuscì né a bere né a mangiare per lungo tempo. Rimase disteso sulla paglia, senza neppure goderne il contatto, né vide l'immagine increspata della lampada nell'acqua dell'abbeveratoio. Ma quando, risvegliatosi dal torpore di morte, avvertì il profumo penetrante del fascio di fieno nella mangiatoia e cercò di alzarsi, facendo forza sulle zampe anteriori, vide, e lui vide lui solo, l'angelo che
che aveva invitato alla fuga Giuseppe. Aspettava il suo risveglio e lo aspettava lieto, come a ringraziarlo per quanto aveva fatto. Il ciuco si alzò del tutto, gli si avvicinò tanto da essere nella sua stessa luce, coronato dalla sua stessa aureola. Allora soltanto, quando vide che l'angelo non si ritraeva, che non rifiutava di fasciarlo del suo stesso fulgore, raccolse tutto il coraggio, tutta la forza che ancora gli restava nelle membra, e chinata la testa, chinatala fino a terra, ebbe l'ardire di chiedere una ricompensa. Chiese piano: «Fa che sia io a riportarli indietro».